Benvenuti in questa nuovissima video configurazione di un computer da gaming. Siamo sul canale della Norma Production e siamo con il nostro ingegner Amedeo. Ingegnere Amedeo, gentilmente se ci può mostrare queste componenti di questo fantastico PC. Certamente, iniziamo dall'alimentatore. Abbiamo un Corsair Vengeance 550M, semimodulare, 80 plus bronze, va benissimo per la nostra configurazione. Il processore, anche oggi è un i7 8700K Intel, ottimo per gaming ed editing con i suoi 6 core 12 thread. RAM 2x8 GB Corsair da 3200 MHz. Scheda video Asus Strix GeForce GTX 1080. Il processore verrà raffreddato da un Enermax Liquimax 2 da 240 mm. La scheda madre ovviamente è una Z370, questa volta Aorus Ultra Gaming. E abbiamo l'ultima chicca, ovviamente. Sì, beh, l'evento del RGB non possono mai mancare per aumentare gli FPS. E anche oggi abbiamo finito con questo montaggio di questo computer da gaming. Ottimo computer, fantastico case, ma soprattutto dobbiamo ringraziare il nostro tecnico, Amedeo. Grazie Amedeo. È sempre un piacere lavorare con voi. Ci vediamo nel prossimo video della Norma Production. E sigla!